اطلب العلم أخي فهو درب به نور به ترقى به تحيا عالما حرا فخور. اطلب العلم أخي فهو درب به نور به ترقى به تحيا عالما حرا فخور. اطلب العلم أخي فهو درب به نور به ترقى به. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته والتابعين ثم أما بعد. Bene, oggi inshallah facciamo un ripasso molto veloce inshallah dei dialoghi che abbiamo fatto fino ad adesso e poi cominciamo col nuovo capitolo Bi'idhnillahi Azza wa Jalla. Ora, intanto mi scuso oggi per la voce ma sono raffreddato, quindi abbiate pazienza. Ora mi aspetto da voi che avete studiato il primo capitolo che innanzitutto sappiate presentarvi a una persona araba. Assalamu alaikum, dire come state, chiedere come stai, come ti chiami, il mio nome è così, questo è mio fratello, questo è mio amico, eccetera eccetera. Da dove sei? Io vengo da questo paese, eccetera. Queste cose, la conoscenza, mi aspetto che voi adesso le sappiate molto bene. Mi raccomando. Vi ho detto che questi dialoghi che facciamo sono da memorizzare parola per parola. Dovete sapere benissimo ogni parola che significato ha. Va bene? Bene. Ci siamo con i dialoghi? Qualcuno ha qualche domanda? Tutto a posto? Chi è che sta facendo fatica con i dialoghi? Tutti a posto? C'è una prova? Mi raccomando, sforzatevi, studiate bene. Fate un quaderno, scrivete le parole nuove che facciamo, ripetetele, memorizzatele. Non voglio qualcuno che ancora deve cercare di tirare fuori dalla testa il significato di Aina, o di Kaifa, o di Sadiq, o di Tabib, no. Se le cose sono fatte devono essere così: Tabib medico, Sadiq amico, Kaifa come, Aina dove. Le cose che facciamo una volta non dobbiamo ritornare. Questa è una strada che non si torna indietro. Se torni indietro ti mangiano i lupi. Chiaro? Perché se veramente perdi tempo per tornare indietro, fai fatica dopo. Studia da adesso e ti troverai tutto in discesa dopo. Credetemi che se studiate da adesso, dopo sarà tutto in discesa, sarà tutto facile. Perché quello che faremo dopo, metà delle cose si ripeteranno sempre. Ma se ogni volta devi tornare perché non hai studiato, là troverai tante difficoltà. Mi raccomando. Va bene? Cercate di fare dialoghi fra di voi. Se vi trovate a metà settimana, fate, dai, proviamo questo dialogo, prova a chiedermi da dove vieni, come ti chiami, chi è questo. Fate questi dialoghi, sforzatevi di fare questo. Se siete fratelli in casa, padre, figlio in casa, amici a lavoro, fate qualcosa. Sforzatevi, mi raccomando. Molto bene. Il secondo capitolo invece tratta un argomento diverso. Se aprite la pagina 28, الصفحة الثامنة والعشرين, leggete, scusate, السابعة والعشرين, 27, السابعة والعشرين, leggete الوحدة الثانية. الوحدة il capitolo, الوحدة الثانية, quindi secondo capitolo, الأسرة. Bene? Prima parola che voglio che memorizzate bene per oggi, la parola leggete usratun con al davanti diventa al-usratu, perché se mettiamo al-usratu togliamo ovviamente il tanwin. Raccomando queste cose, o al articolo determinativo o
doppia haraka dietro alla fine che indica indeterminazione. Non può esistere al-usratun. Se un arabo mi sente dire al-usratun si impicca, ok? Perché il tanwin a fine parola indica indeterminazione. Se dico usratun, che significa famiglia, una famiglia, quale famiglia? Non lo so, è indeterminata. Se metto al, sto dicendo la famiglia. Chi mi sente sa già di quale famiglia sto parlando. Quindi non posso metterli un, se no non ha senso, ok? O al o un. Mi raccomando. Usratun significa famiglia. Ora, chi conosce un'altra parola molto usata per indicare famiglia? Bene, lasciamola come terza, non è proprio famiglia ma ci arriviamo. Un'altra parola, anche in Marocco usiamo questa parola. Famiglia in Marocco, marocchino. Aila. Aila. Anche questo è arabo puro. Ailatun. Stesso significato. Ailatun. Al-aila. Famiglia. Ok? Entrambe vanno bene. Al-usra è forse un po' più formale, ok? Forse, ma vanno bene entrambe, Usra. Raccomando, queste due parole studiatele bene. Aila e usra. Ailatun e usratun significa famiglia. Adnan ha detto un'altra parola. La parola, bravo che l'ha tirata fuori, la parola ahlun. Bene. Ahl, anche questa significa famiglia, però, calma, normalmente, quando dico usra, quando dico aila, si intende un significato più generale di ahl. Ahl, quando dico ahli, il mio ahl, tante volte si indica la moglie solo, o al massimo si indica moglie e figli. In realtà, se noi torniamo al sunnah, agli ahadith del profeta sallallahu alaihi wasallam, troviamo che la parola ahl spesso è usata per indicare la moglie. Va bene? Moglie, nel senso moglie. Chiaro? Quindi va bene se riuscite a memorizzarla bene, se no lasciatela. Fissate queste due parole. Sapete che ahl comunque... Bravissimo, benissimo. Adesso mi piace che ragionate così, molto bene. Ahl, sì, abbiamo studiato ahlan wa sahlan. Infatti ahlan wa sahlan significa, nel sottointeso, nazalta ahlan wa halalta sahlan. Nazalta ahlan, cioè benvenuto, come se tu fossi parte della famiglia. Capito? Quindi diciamo ahlan, bravissimo, molto bene. Capito? Molto bene. Usra. Quindi abbiamo detto il secondo capitolo tratta la famiglia. Infatti vedete qua nel salotto le persone sedute, eccetera eccetera. Oggi inshallah vedremo il primo dialogo. Allora, come al solito, chiudete i libri e ascoltatemi. Ascoltatemi, e quando mi ascoltate cercate di sentire se c'è qualche parola che già conoscete o qualcosa di familiare o qualcosa che vi sembra che potreste arrivare al suo significato. Bene, sentite bene. Dice Ali, assalamu alaikum, risponde Ammar, wa alaikum assalam. Dice Ali, hadihi suratu usrati. Dice Ammar, ma sha Allah. من هذا؟ dice علي هذا والدي عدنان وهو مهندس. dice عمار ومن هذه؟ dice علي هذه
والدتي سعيدة وهي طبيبة. Dice Ammar: ومن هذا؟ Dice Ali: هذا أخي عيسى وهو طالب. Dice Ammar: ومن هذه؟ Dice علي: هذه أختي وهي معلمة وهذا جدي وهذه جدتي. Dice Ammar: ما شاء الله. Questo dialogo 80% già sapete le parole, anche 90%. Sono pochissime, forse 2 o 3 parole che non conoscete. Il resto l'avete già fatto fino adesso, sono cose ripetute del primo capitolo. Ripeto bene e riascoltate bene. Ok? Dice Ali: Assalamu alaikum. Risponde Ammar: Wa alaikum assalam. Dice Ali: هذه صورة أسرتي. Dice Ammar: ما شاء الله. من هذا؟ Dice علي: هذا والدي عدنان وهو مهندس. Dice عمار: ومن هذه؟ Dice علي: هذه والدتي سعيدة وهي طبيبة. Dice عمار: ومن هذا? Chi ha già capito sa che è una famiglia di ricassi di qua. Dice علي: هذا أخي عيسى وهو طالب. Dice عمار: ومن هذه؟ Dice علي: هذه أختي عبلة وهي معلمة وهذا جدي وهذه جدتي. Dice عمار: ما شاء الله. Bene, aprite i libri. Questo dialogo dice ovviamente il saluto: Assalamu alaikum wa alaikum assalam. Ali praticamente nel dialogo inizia che Ali dice: هذه صورة أسرتي. Ok? هذه صورة أسرتي. Attenti a questo che scrivo adesso. هذه, e sapete già cosa significa. Ok? هذه صورة أسرتي. Qua c'è solo una parola che non conoscete. 1 su 3, 2 su 3 le conoscete già. E punto. Bene. Mustafa, cosa significa hadihi? Questa. Bravissimo. Mashallah. Questa. Bene. Sora non lo conoscete, conoscete Usrati, l'abbiamo appena fatta, famiglia. Quindi Usrati cosa significa? Personale, mia. Bravissimo, mia famiglia. Usratun, Usrati. L'ho fatto la scorsa settimana che per fare il mio metto la I alla fine e se c'è te marbuta, questa te marbuta diventa distesa, mabsuta, stessa cosa. Usrati, mia famiglia. Bene. Ora provate prova al posto di Usrati a usarmi, al posto di Usra a usarmi la parola Aila qua. هذه سورة عائلي. عائلتي. عائلتي, molto bene. هذه سورة عائلتي. Stesso, identico significato. Entrambe significano famiglia. Infatti, se avessimo usato la parola Ahl come prima, هذه سورة أهلي, un arabo avrebbe capito: questa è la sora di mia moglie. Chiaro? Bene. La parola che non conoscete qua è la parola sura. Ora, collegatela con qualcosa che conoscete.
Vedi, uno dice sura del Quran. Ok, no. Bello lo sforzo, ma no. Perché sura del Quran è con la sin. Sura. Suratun. E questo è uno di quegli esempi che cambia una lettera, cambia tutto il significato. Suratun grossa, suratun fina. Quasi non nota differenza, ma due significati completamente diversi. Con la sin, sura, surat Yasin, suratul Fatiha, suratul Baqarah, eccetera, eccetera. Sura si intende la sura del Quran, con sin. Con sad invece, sura, cosa significa? Foto. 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 Ok? Noi, الآن, adesso, نصور. Ritorniamo a noi. نحن الآن نصور, نأخذ صورة. Prendiamo una sura. Stiamo prendendo una videofoto, sura. Va bene? Sura. Quindi sura significa foto. Quindi cosa significa questa frase? Questa è la foto della mia famiglia. هذه صورة أهلي عائلتي o أسرتي. Va bene? Questa è la foto della mia famiglia. Bene? Quindi già capisci che Ali sta mostrando a Ammar una foto della sua famiglia. Ok? Da qui Ammar comincia a fare delle domande. La prima domanda che fa Ammar qual è? Benissimo. Prima dice Ma sha Allah. Cosa significa Ma sha Allah senza che lo scrivo? Ma sha Allah è un modo che usiamo noi per indicare vi dico la cosa dal suo principio. Il punto è che quando vedi qualcosa di bello, il profeta sallallahu alaihi wasallam ha detto di dire Tabarakallah, Fabarriku, chiedete ad Allah Azza wa Jalla baraka in quello che vedete, per non colpire la persona col malocchio, col ayn. Va bene? Come nel hadith del profeta sallallahu alaihi wasallam, di quel sahabi che passava, l'altro sahabi l'ha guardato dicendo, lodando la sua pelle, cioè la pelle come la pelle di una donna vergine, come ha detto. Il sahabi è caduto in quel momento lì. E quando fu portato al profeta sallallahu alaihi wasallam, si è arrabbiato il profeta sallallahu alaihi wasallam e ha detto Ala ma yaqtulu ahadukum akhah. Per cosa uno di voi uccide suo fratello? Colpendolo quel malocchio. Poi ha ordinato al sahabi che ha detto quelle parole di fare il wudu nell'acqua e l'ha dato all'uomo che è stato colpito col malocchio, si è lavato con quell'acqua e è guarito dal malocchio. Va bene? E ha detto إذا رأى أحدكم ما يعجبه فليبرك. Se qualcuno di voi vede qualcosa che gli piace, ma il suo gli piace, فليبرك. Chiede il baraka, dice Tabarakallah, Allahumma barik. Ora, l'abitudine che tanti hanno, che al posto di Tabarakallah dicono Ma sha Allah. E Ma sha Allah in realtà letteralmente significa Ma, che significa che cosa? Sha'a, vuole Allah. Come per dire, guarda che bella cosa che ha voluto Allah, in questo senso qua, Ma sha Allah. Ma l'asla è dire Tabarakallah, Tabarakallah. Quindi è questo significato, ha visto una cosa bella e ha detto MashaAllah, MashaAllah, ha visto una cosa bella che gli è piaciuta, MashaAllah. Chiaro? Bene. E ha fatto una domanda. Ha detto, e questa domanda la sapete, non voglio fermarvi tanto perché vi ho già fatto, Man هذا bene Ahmed Men ma qua siete tutti bravi, non so. Io chiedo a qualcuno così non mi risponde e lo bastono, ma vedo che tutti siete a posto. Aladin, Men, cosa significa? Ho beccato quello giusto? Men, prova. Sfoglia
il database della memoria? Men, ricordi men? Men? Abbiamo fatto nelle domande o sbaglio? Men. Men significa chi? Chi? Non l'abbiamo fatto? I'm sorry. That's me. Veramente pensavo di averlo fatto, non è colpa mia. Colpa mia. Men significa chi? Chi? Attenti che cambia la haraka, cambia tutto. Voi conoscete min? Min cosa significa? Da dove? 6 a 2, la terza. Chi è stato? Ah no? Ok. Primo strike. Min significa da. Cambi solo la haraka. Al posto del kasra metti il fatha. Cambia tutto. Significa chi. Chi. Va bene? Chi. Man anta. Man anta. Benissimo. Chi sei? Man anta. Man hada. Chi è questo? Ok? Va bene? Man ana. Chi sono io? Va bene? Man chi? Man. Hada. Questo lo conoscete. Man hada. Quindi immagino che Ammar nel dialogo abbia indicato una persona e io immagino, Allahu Alam, che la foto sia quella della pagina prima, che Ammar stia guardando questa foto in teoria, Allahu Alam, quella che avete la pagina prima. Quindi Ali ha mostrato questa foto a Ammar. Ammar ha detto, MashaAllah, man hada, chi è questo? E ha indicato una persona. Ora, se avete scritto questo, voglio cancellare per farvi uno schema dei legami di parentela. Così vi dico come si dice padre, figlio, fratello, nonna, nonno. Facciamo una bella tabella, una lista, e con questa abbiamo coperto quasi tutto il dialogo. Ok? Avete scritto tutto? Bene. Ho bisogno di un cancellino, perché questo è rotto. Bene. Al-usratu. Ok? Al-usratu. La famiglia. Famiglia. La famiglia, ok? Bene? Dimmi. Ma هذا educato nel senso هذا من هذا è meglio man هو no, non è maleducato in arabo puro. Dico in marocchino, شكون هذا? come chi è questo coso, chi è questa cosa No, non è, in arabo non è, من هذا. Non è tanto maleducato. Ovviamente se vuoi fare l'educato, من الأخ? Chi è questo fratello? Chi è il fratello? من الأخ? Però من هذا non è maleducato. Bene. Al-usratu. Facciamo l'albero genealogico, si dice genealogico, sì. Bene, partendo da sotto. Partendo da sotto. Sotto, anzi, facciamo partendo da metà, cioè i genitori. Va bene? I genitori, impareremo due modi per chiamare il padre e la madre. Il primo, cominciamo dal padre, è... No, voglio che impariate questo prima, che c'è nel dialogo. Giusto, non è sbagliato, ma voglio che impariate questo. Walidun. Walidun. ووالد وما ولد ووالد وما ولد والد والد
Bene? Walidun. Padre. Walid, padre. Se voglio dire mio padre, cosa dico? Walidi. Walidi, mio padre. Se voglio dire tuo padre, maschio. Bravo. Waliduka. Waliduka. Se lo sto dicendo a una femmina, tuo padre, waliduki. Molto bene. Quindi walidun. Per la madre, semplicemente fate il passaggio che vi ho insegnato dal maschile al femminile. Quindi? Bravi. Walidatun. Semplicemente. Quindi questo è facile. Marbuta alla fine è diventato femminile. Walidatun. Madre. Ok? Se voglio dire mia madre, cosa dico? Walidati. Bene. Walidati. Tua madre? Walidatuka. Bravissimo. Maschio. Se sto parlando con una femmina? Walidatuki. Walidatuki. Molto bene. Vi insegno anche un altro modo per dire padre che è conosciuto, e forse l'avete già fatto. Walid. Si può dire abun, da cui arriva abi, mio padre, mio papà. Walid è più formale, padre, mentre ab è come dire babbo, ok? Non è proprio babbo, diciamo che è usato anche ad alti livelli di formalità, non è sbagliato. Però Walid è proprio come papà e padre, hanno suo significato in italiano. In italiano padre è più... di solito uno non dice padre, a meno che non sia arrabbiato con lui per qualcosa. Ma va bene? Serio. E madre? Ummun. Ummun. Sulali. Oh, sorry. Ummun. Ok? Ebon, ummun. Questo è il significato. Padre, papà, madre, mamma. Imparatele entrambe. Quindi se dico mio padre nei due modi, o dico walidi o dico abi. Basta aggiungere degli a che indica mio. Se vuoi dire tuo padre nei due modi, waliduka e... Ok, adesso ve lo dico, ma fermatevi un attimo, perché ab è uno dei nomi speciali, dei famosi 5 nomi. Abuka, Akhuka, Hamuka, Fuka, Dhubal, Dhu. Ok? Sono cose che non la conosce, però sono cose che faremo molto più avanti, sono più complesse. Ab è uno dei nomi particolari, perché Abuka, ma si aggiunge una wow. Abuka. Però adesso per il momento è particolare questa parola, lasciatela stare. È venuto che noi le cose particolari scarta. Andiamo avanti nelle cose generiche, poi le particolarità andiamo a fissarle dopo. Abuka. Akhuka, sì, Akhuka, stessa cosa. Abuka. Maschio. Se è femmina? Abuki. Bene. Andiamo con la mamma. Mia madre. Nel primo modo? Walidati. Nell'altro modo? Ummi. Tua, maschio? Walidatuka. Ok? Ummuka. Maschio. Femmina? Walidatuki. Ummuki. Molto bene. Molto molto bene. Ok? Guarda, proprio per... il colore blu non so dov'è, che mi aiutava, i colori mi aiutano, non so dove sia. Bene, cosa volete che scendiamo giù o saliamo su? Il padre e la madre si uniscono
e viene fuori il figlio. Bene, il figlio maschio, a dire il vero, fissate questa parola. Fissate bene questa parola. Waladun. Waladun. Waladun significa figlio. E non esiste il femminile di walad. In principio, walad è usato per entrambi, perché walad significa il nascituro, si può indicare così. No, perché il nascituro si indica con uno appena nato. Walad come discendenza, ok? Perché walad, walid, walida derivano tutti da una parola, da wilada, nascita. Ok? Nascita. Walad, che è il nato. Walid, quello che ha causato la nascita. Ok? Walida, stessa cosa. Va bene? Walad. Indicate walad come figlio. Mettiamo figlio. Ok? E poi, da parte, vi scrivo come si dice figlio e figlia, nel modo che è usato tanto. Se voglio dire figlio mio, cosa dico? Waladi. Waladi, figlio mio. Se voglio dire figlio tuo maschio, waladuka. Figlia tua femmina? Vi ho detto che non c'è la femmina. Questo non c'è la femmina. Manda troppo quieto. Capisco che sono del nome, però siete partiti tutti. Bene, vediamo un attimo cosa si dice figlio e figlia. Un attimo. Allora, figlio si usa un'altra parola che è ibnun. Metto da parte qui. Ibnun e bintun. Anzi, ibnun o anch'io sto nel 9, sto cominciando a partire. Ibnatun. Buon. Quindi ibnun e ibnatun. Questo è figlio e quello è figlia. Maschio, figlio maschio, figlia, femmina, ok? Figlia, ok? Ibnun e ibnatun. Mi raccomando, queste parole vanno studiate bene. Ci siamo? Ibnun. Ibn. Per dire mio figlio maschio, aggiungi solo la ia e togli la n finale. Ibni. Mio figlio. Tuo figlio maschio? Ibnuka. Tuo figlio femmina? Bravo. Figlia? Mia? Ibnati. Mia figlia. Ibnati. Tua figlia maschio? Ibnatuka. Bene. Tua figlia femmina? Ibnatuki. Ok? Ibnatuki. Molto bene. Ok. Però dobbiamo sicuri da waladuki. No, non questo. Vi ho detto femmina nel senso di Ok. farla passare femminile. Posso qua? Waladuka, tuo figlio maschio. Waladuki, tuo figlio femmina. Ma fare femminile di walad non si può fare. Va bene? Waladuka, waladuki. Bene. Ultima cosa, saliamo su. Anche questo walid, tuo padre, avrà dei genitori. Bene.
questi genitori per il figlio, per questo sono nonni. Cosa dite in Macedonia? Nena, babush. Babu, tanti nomi. Quindi abbiamo Il famoso Paolo. Sta arrivando. Non mi piace così, dopo sembra strano. Si pensa a cose particolari di questi tempi poi. Così. Va bene? Ok, nonno. Molto facile. 2 lettere. 2 semplici lettere. Jaddun. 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 Il Jad è il nonno nell'arabo puro. Jad. La nonna, semplicemente facciamo la regola della te marbuta. Mi raccomando, vi ho detto che quando fate te marbuta, prima della te marbuta, le lettere metteteli anche le haraka fatha. Ve l'ho detto, mettete fatha prima. Jaddatun. Jaddatun. Nonna, nonno e nonna. Bene? Posto? Vi scrivo qua. Nonno e nonna. Bene. Se voglio dire mio nonno, Jaddi. Mia nonna, Jaddati. Bene. Tuo nonno, Jadduka, bravi. Tua nonna, Jaddatuka. Questo per un maschio. Se sto parlando con una femmina, gli dico tuo nonno, Jadduki. Tua nonna, Jaddatuki. Jaddatuki. Molto bene, molto bene. Ora il dialogo di Ali e Ammar praticamente è chiaro. Man hada dice hada, seguite con me. Ali dice hada walidi, quindi cosa ha detto? Hada walidi, quindi cosa significa? Questo è mio padre, come si chiama? Adnan. Hada walidi Adnan. Questo è mio padre Adnan. Wa huwa. Huwa significa è. Huwa significa lui, lo sapete già. Wa huwa muhandisun. Muhandisun significa ingegnere. Quindi questo è mio padre Adnan ed è un ingegnere. E lui è un ingegnere. Beato ragazzo. Wa man hadihi. Woman, chi è? Hadihi significa questa. E chi è questa? Hadihi walidati. Eccoli qua. Torna tutto. Walidati. Mia mamma. Questa è mia mamma. Saida. Si chiama Saida. Ok? Saida, Said e Saida significa felice come aggettivo. Ana Saidun. Io sono felice. Hia, lei, Sa'idatun, lei è felice ed è usata anche come nome di persona, Sa'id e Sa'id. Questa, quindi qua non sta dicendo questa è mia mamma che è felice, no, sta dicendo questa è mia mamma che si chiama Sa'ida. Questa è mia mamma Sa'ida, wa hiya, ed è, lei è un medico, wa hiya tabibatun. Abbiamo fatto tabibatun la settimana scorsa. Ok? Ancora chiede, uno che chiede tanto sta Ammar. Wa man hada, e chi è questo? Dice hada akhi. Questo è mio fratello. Isa, si chiama Isa. Wa huwa, e lui è un talib. Talib significa studente. Questo è mio fratello Isa ed è uno studente.
وَمَنْ هَذِهِ E chi è questa? Dice هَذِهِ أُخْتِي عَبْلَةٌ Questa è mia sorella Abla وهي معلمة lei è una insegnante معلمة معلم maschio معلمة femminile وهذا جدي questo è mio nonno وهذه جدتي e questa è mia nonna Ammar dice ما شاء الله ما شاء الله ci siamo? Dialogo chiaro dai Bisnonno adesso. Dai, amico, no, bisnonno non c'è un modo per dire bisnonno, si parla di ajdad, jdud, quindi in Marocco jdud, nel senso nonni anche se sono più alti, nonni, ok? Non c'è un bisnonno, trisnonno, eccetera, eccetera, non esistono queste cose. Ovviamente qua non ho scritto una cosa, no, non voglio appesantirvi tanto. Per farvi fratello, sorella, zio, zia, no. Per adesso, poi riprenderemo queste cose, per adesso memorizzate bene come si dice. Figlio, padre, madre, nonno, nonna. Fratello e sorella, lo sapete già. Mi raccomando, studiare bene. Questo dialogo va imparato a memoria. Questo dialogo va imparato a memoria. Se dico a Yasmin, man hada? هذا ابني. Oppure, hada? Usando questa? ولد. ولدي وهو طالب ed è uno studente. Benissimo. Domande? Tutto chiaro? Dimmi. Quando si parla che la figlia è, ad esempio, una bambina è la figlia di qualcuno, Bintu Sì. Muhammad. Sì. Da come deriva da Ibn? Stessa cosa. هذه ابنة محمد هذه بنت محمد Qui si dice ibnatun o anche bintun bintun però è diverso bint è bambina bambina bintun تلعب في الحديقة una bambina gioca nel giardino ok? più bambina mentre ibnatun proprio indica proprio figlia però posso dire, giusto dire questa, anche in italiano, questo è mio figlio o questo è il mio bambino, questa è mia figlia o questa è la mia bambina, uguale, ibnatun o bintun. Fermatevi per il momento a ibnatun. Va bene? Altro? Rasgirash? Bene. Ci vediamo inshallah martedì prossimo, 7:15 Quran inshallah. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. فقيه علم أحيا القفور فإذا أعطاك رأيا كان سهما في النحور ابن مسعود فقيه علم أحيا القفور فإذا أعطاك رأيا كان سهما في النحور وعلي ثم بالدين معاذ لا يبور اقرأوا التاريخ تروي عنه أفواه السطور اطلب العلم أخي فهو درب به نور به ترقى به تحيا عالما حرا فخور